Vieni dalla mamma un micetto, fai un bel salto e vieni dalla mamma dei miau, piuma, dai sta piovendo, vieni dalla mamma moicio, dai fai il bravo micetto, fai un bel salto e vieni dalla mamma, piumino, dai, è bella mio micetto, non vuole venire a casa dei moici, guarda dove si è messa il moicio, sul vaso di fronte. Guarda la distanza che c'ha da coprire con un salto da bravo piumino, è bellissimo il mio piumino, ma a quanto pare non ha nessuna voglia di tornare a casa, dai piumino fai il salto dei moici, fai vedere com'è bravo quel piumino, fai vedere alla mamma com'è bravo il piumino dei miau, piuma, dai, dai, un bel salto la mamma dei miau. E niente, vabbè, primo maggio 2017, fai un piumino, non vuole saltare.